Mio caro amore, io sono il tuo creatore. Prima che tu nascissi, io ti ho formato come l'aurora del mattino. Io sono il tuo rimedio ai tuoi bisogni. Io sono il balsamo. Io sono la pace nei tuoi problemi. Io sono la voce che ti può accalmare. Io sono la grazia di cui hai bisogno. In me c'è la vita eterna. Io posso venire a portare per te i tuoi grandi fardelli, le tue sofferenze. Io sono il bastone che ti può confortare e dove ti puoi appoggiare. Io sono lo scudo che ti può proteggere dalle complessità della vita. Io sono l'ancora della tua anima. Un posto sano dove tu puoi tornare e partire e io non ti dimenticherò mai. Io sarò sempre alla tua destra. Sarò la lampada ai tuoi passi e la mia parola ti guiderà. Io sono colui che può entrare in profondità dentro te stesso e può in profondità donarti la pace. Tu sei qualcosa per cui ho lottato. Io sono colui che ha scritto il tuo nome in cielo dove io vivo con Dio. Qui non ci sono lacrime né tristezza ma solo vita eterna. Quindi per favore non essere infelice perché io sono con te.